terra si allungano a chiedere cielo. Dita dalle molte forme, a pianta circolare oppure a planimetria poligonale, anche se quelli più comuni, quelli che vediamo nei nostri paesi e che riconosciamo, sono quelli a pianta quadrata. E poi le pendenze dei tetti e le loro caratteristiche, che possono diventare cipolle, guglie, bicchieri e che si arricchiscono di foglie rampanti, di sculture zoomorfe, di merlature raffinate. Romanici, gotici, rinascimentali, barocchi, mille forme, mille varianti ed elevati esiti artistici, ma poi ognuno riconosce, sente, si accorda al proprio. Per semplice, povero che sia, il campanile è un abito che indossiamo, che ci indossa, una relazione, una danza che ci portiamo dentro. Le campane rintoccano, suonano a martello, a stormo, a doppio, suonano a messa, a predica, a vespro, a gloria, a festa, a morto, ad angelo. Le campane tengono lontana la grandine, le streghe, i diavoli. Le campane avvisano e proteggono, ricoprono lo spazio, lo avvolgono, ci avvolgono, dicono il giorno, dicono il cibo e il sonno. Sono la festa e la morte, sono musica. E la musica è una delle lingue di Dio.